Volevo ricordarvi soltanto un po' come e da dove è nata questa iniziativa. Come ho scritto, è stato un po' uno scherzo, un'idea che è nata a partire da quella scritta, di cui non si sapeva, non si capiva l'origine, e per alcuni era attribuita a Gandhi. Da ricerche più approfondite, fatte soprattutto da Marco, che è testardo, si è invece comprovato che la scritta nasce da una poesia guatemalteca, di una poetessa che è scomparsa nel 2019, che si chiama Julia Esquivel, poetessa teologa della liberazione e attivista per i diritti umani. Lei scriveva soprattutto contro le dittature militari, non solo in Guatemala, non solo in America Latina, ma in tutto il mondo. Quindi l'idea è nata per celebrare non solo la nostra memoria per la resistenza e la liberazione, ma è nata soprattutto ed anche per celebrare tutte le resistenze che su qualsiasi fronte, su qualsiasi tema, siano in atto in questo momento. D'altronde, come lo stesso Marco Rovelli scrive nel suo libro Eravamo come voi, la resistenza è la radice dell'esistenza. Quindi spero che l'attualizzazione di questa festa sia un'occasione quest'anno e in futuro per ritrovarci ancora in questa piazza. Grazie a tutti. Adesso Monica è qui. Ciao a tutte e tutti, io sono Monica di Non Una Di Meno e abbiamo deciso, insomma, di dare la giusta voce a questa piazza. Non solo l'amministrazione, ma insomma questa scritta che è di una donna e fa parte della poesia popolare dei popoli guatemaltechi è stata attribuita ad un uomo. C'è di più, ancora una volta, con questa frase che paragona le donne a un fiore reciso, si è voluto di nuovo rafforzare quel paradigma patriarcale, lo stereotipo che vede le donne come fiori delicati da proteggere. Come Non Una Di Meno, insomma, invece siamo dei fiori resistenti, siamo delle lottatrici, delle attiviste, e cantiamo oggi, vi reciterò l'intera poesia di Julia Esquivel da cui è stata tratta questa frase. Leggo la prima strofa in spagnolo. Podrán cortar todas las flores, pero siempre volverá la primavera. Florecerás Guatemala. Potranno tagliare tutti i fiori, ma sempre tornerà la primavera. Fiorirai Guatemala. Ogni goccia di sangue, ogni lacrima, ogni singhiozzo soffocato dei proiettili, ogni grido di orrore, ogni lembo di carne strappato dall'odio degli antiuomini, fioriranno. Il sudore che sgorgava dalla nostra angoscia mentre fuggivamo dalla polizia e il sospiro nascosto nell'intimo della nostra paura fiorirà. Abbiamo vissuto 1000 anni di morte in una patria che sarà tutta un'eterna primavera. Grazie.